La Turris cade ancora tra le mura amiche al cospetto di una Virtus Francavilla che invece attraverso un ottimo momento di forma. Sono proprio i pugliesi a partire meglio e già al decimo minuto trovano il vantaggio con Artistico che aggancia in aria e in diagonale batte pagno per l'1-0. I Coralini faticano a reagire e Artistico ancora lanciato verso l'aria da posizione defilata non trova lo specchio della porta. Solo nel finale Coralini si affaccia in area avversaria ma Frascatore viene anticipato su un cross rasoterra. Avvio a shock di ripresa e ingenuità di Miceli che tocca male di testa si avventa ancora Artistico che non ha problemi a superare di nuovo il portiere Corallino ed è 2-0. Alla mezz'ora esempio è libero di calciare da buona posizione ma spara alto. A dieci minuti dalla fine Giannone si porta al limite dell'aria e con un preciso rasoterra supera forte e accorcia le distanze per la Turris ma la speranza di ragguantare il pareggio dura pochi minuti. Contropiede letale dei biancazzurri con Polidori da poco entrato che si gira il 3-1 con cui si chiude definitivamente il match. Terzo KO consecutivo in campionato per la squadra di Caneo ora attesa dal posticipo serale di lunedì prossimo a Potenza con diretta tv in chiaro.